Vieni Pippo, vieni Vieni dammi, vieni Pippo, vieni, su Vieni vecchio, vieni, non è nulla amore, non è nulla Accidenti attività, cattrini, porco Dio Vieni Pippo, vieni Vieni dammi amore, vieni Ah no, non fa la pipì, non fa la pipì, si ha pisciato Eh, ha fatto uno stupido, ha paura, porino Vieni Pippo, io voglio, proprio sulla coltrona Ah, ecco, ho fatto anche i piedi Vieni Pippo, vieni, vieni da me E ti ha paura, vieni, si ha pisciato Vieni Pippo, vieni, vieni da me Non dici nulla, non dici nulla, ma come tu puoi fare a vivere il mondo così 10.000 euro per fare i botti per mille bischieri fuori a guardargli Io, io non ho capito Non ci metterò un po' di frizzi Eh, così va a pulire Vieni Pippo, vieni, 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 vieni dammi Eh, lo so, il popolo è così Altro delle pastonate e l'olio di ricino, capisci Vieni amore, sta calma, non è nulla, non è nulla amorettino Ma sono i botti, sono i botti Eh, ma dite ora No amore, sta calma Che va a vedere il popolo Io non fa per il popolo Che ha preso, forse sono sempre vivi Vieni, vieni, vieni da me, vieni Pippo Eh, lo so che sta a paura Ma che capisci, non capisci, perché c'è? Grazie